La tracca è nata, quante cose posso comprare, ho già vitto nelle trene fili d'argentone a tre telline. I pandori e il fanettone vanno l'aria del colosone, i presepe e l'aberello rendono tutto ancora più bello. Ma il Natale non è il fortifondo, e nella pace a tutto il mondo volessi bere da sua mano, sentissi uniti andare lontano.